No, sono un imbecil Questo Godo Godo Ma non è ancora detto Non è ancora detto l'ultima parola Dai, andiamo a fare altri tre gol Con i soldi si fa tutto Ok Ah, ma era open Ma perché era open? Ma perché era open? Chi si aspetta da lì che è open? Erano tutti e due nel boost Dico, nel boost dell'angolo a prenderlo Ma che problemi hanno A prenderlo Non solo il boost Saxon Somehow Paticato Vediamo se si aspetta la mid No, sono un imbecil Sono un imbecil Ma sono un imbecile totale Tutta la partita, ragazzi Poi in caso, prossima volta Possiamo anche fare Mio team Team avversario E roba così Insomma Si può variare tranquillamente Per ora è tutto Totale Totale Ok Esatto Wise Ok Eh, non posso andarsi Aspettiamo il tocco di questo Oh Mait Vendicami Con che boost dovrei andarci qui Con questo Madonna mia che sfiga Guarda che mi rimbalza qua Madonna che culo questo Però almeno è morto Mait Tutto il tempo del mondo Per far gol E fare il 2-1 Siglare il 2-1 Nada Ma? Mi sono tipo addormentato? Ho avuto dei riflessi tipo morti Non so perché È open Peccato Bumpiamo questo sfigato qui Tutto il tempo del mondo Mait Bella style Dai Buono Vediamo se lasciamo anche a mettere la mid Somehow Bello Madonna che sfondamento Ti hanno scammato Madonna che merda Volevo sentirla Volevo sentirla dal bot Oddio È troppo lunga Ma no ma è impossibile Anche l'altra volta L'aveva fatto Anche l'altra volta L'aveva fatto L'aveva comunque letto Mi sembra strano Godo Madonna se vincono quelli Che hanno votato under ragazzi Ciao lollo Buongiorno Vabbè Dovevo farlo allora Ok rip Rip quelli che hanno votato under ragazzi Perché sto diventando così stupido? Tanto non lo fa Eh però lui lo fa Godo Andiamo a prendere questo boost qui Andiamo a prendere anche il boost qui dietro Ecco è impossibile che non muoia questo qui Com'è possibile che non muoia quello? Che pale però è bruttissimo Perché a metà partita Sei già di aver perso la scommessa Non ti dà quel Quel Eh però non tutte le partite sono così A questo è il punto Se un partito possono tranquillamente Finire 1-0 all'overtime Non ho boost io mate Ok Dobbiamo riuscire a darcela ancora Buono Eh gol Per forza Vabbè li ha tirato addosso Poteva far Di meglio invece Ok Godo Godo E dopo ne faccio altre Certo ragazzi Non subito dopo di questa Mi raccomando Ah brutta Peccato Per questo non tocco Qui dovrei avercela Mettiamo adesso il muro E buttiamo backward Brutto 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 Bus mio Mate dovesse avercela Buono Saxon ancora Peccato Bang Let's go Ciao magic Buongiorno Ok Aspettiamo questo Va bene Trovo io L'angomain È open Non è più open Oh Boccio non c'è andare Non c'è andare Buono Metti la mid Nice Bing Bing Eh mi sa che dovete Spamare un po' di F Per quelli che hanno scommesso Sull'under Perché ne abbiamo fatti Un po' di più di tre Abbiamo fatti giusto il doppio Giusto il doppio Ragazzi Quindi F per loro F per quelli che hanno scommesso Sull'under C'è nello shop Se vuoi Magic La Fennec C'è nello shop La Fennec Ha 700 credit Però è viola No Potevo fare un double touch Masty Triple reset Peccato Ti faccio la salva Se fai meno di 5 gol Ora cominciamo a ragionare Mi piace questo tipo di corruzione Mi piace Mi piace Ok Ha missato questo Stato a me ragazzi Di fare gol Per essere giusto e l'onesto Io voglio vincere Punto Ok Ma vedi Ma c'è qualche problema allora C'è qualche problema con le canzoni Allora Con le scritte lunghe Non lo so C'è qualche problema proprio con Non legge Flex Sei baggato Ne ho tornato talmente tanto Che il bot si ripiuta Di leggere ormai Bang Ma Perché non legge Che stranezza È tutto baggato qua È tutto baggato È tutto baggato Dai dai Buono Madonna Per fortuna ero lì Ok Guarda questo per la missa Facciamo gol Peccato Mate Ce l'hai vero Nice Prima andiamo un attimo Mid Vediamo se Uh Non ho più tanto boost Vediamo questo che fa Tanto non può un p***o Sbaglio Mi mette lì Gol Intanto ragazzi Arricchisce Scroccone Esatto No ma riprovate ragazzi Tranquilli Continuate a provare A fare i test No no Può essere Sì per quello Madonna Ah fa un bel riso Ok Ah need boost lui Vabbè dimmelo magari Un pochettino prima Che dici Era troppo brutto Eh però Puoi che mi serviva Anche a me ora Ok Questa palla è fuori Posso tranquillamente Controllarla Boost mio Eh non lo spawno Ora sicuro Buono Double touch Eh Perfetto Ma perché Ci sei andato Su questa palla Perché Può succedere di tutto È vero ragazzi Cioè Guardate che loro Possono tranquillamente Anche forfettare Cioè se forfettano Noi possiamo fare gol Cioè nel senso Si tipo Si fermano Fast and Furious Chita Drift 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 Fast and Furious Chita Drift Si fermano Ok Eh mi sa che qui È un app Per quelli che hanno Scommesso over Ragazzi Mi sa che qui È un F Per loro Mi sembra Abbastanza Equilibrata Come partita Mi sembra Abbastanza Equilibrata Ma non è ancora Detto Non è ancora Detto L'ultima parola Ok Che culo Mi sembra Questo bischio Dove Spanare A momenti Che l'hai vero Buono Un attimo In porta La boom Mate Dai Subito però Se ci devi andare Varci subito Se vuoi andarci tu Ok Sì Ti prego Eh vabbè Mate Ti prego Bravo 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 Dai Andiamo a fare Altri tre gol Altri tre mate Dai Piotta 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 Altri gol Altri gol Bel tiro Ha quintato Se quintero È un 3 a 0 Sarebbe Forfe Sarebbe 3 a 0 Praticamente